Il mondo si è crepato e dalla crepa è cominciato a uscire del fumo Vortici di nebbia scura avvolsero le fondamenta di quest'ipocrisia D'un tratto i carri hanno cominciato a volare Macchine autonome camminano per la strada come fossero esseri umani E le maschere Le maschere sono piene di freddi ingranaggi Ma non ho scelto io di vivere una vita del genere Mi è stata gentilmente offerta da questa donna Credono di essere al sicuro loro Nella loro polla di vapore Nella loro squallida superiorità Non hanno idea di quello che sta per accadere Ci stiamo rialzando Come granelli di metallo ci infileremo dappertutto E ridurremo a brandelli quei loro morbidi manti di velluto Siete curiosi di vedere cosa abbiamo preparato? Beh, restate pure comodi Lo spettacolo non tarderà ad arrivare Siete curiosi di tutto